Sport Touring. Due parole che sembrano quasi essere in contraddizione tra loro? È veramente possibile unire in una sola moto la sportività e l'attitudine turistica? Oggi, se penso alle crossover, viene fin troppo facile rispondere di sì. Ma un tempo questa caratteristica apparteneva ad altre moto. Moto stradali, con la carena, sportive da vedere, comode da guidare, capaci di arrivare a Capo Nord, ma di divertirti nelle sparate sui passi. Le vere sport touring sono loro. Non sono più loro le regine da viaggio, va bene, ma c'è ancora chi non riesce a resistere alla loro personalità. E visto che quando ci capita di provarle, di voi ci chiedono a gran voce di metterla a confronto, eccovi accontentati. Benvenuti nella nostra comparativa delle sport touring. Buona visione! Bene, sapete che come al solito noi cerchiamo di evitare almeno la variabile, una variabile delle comparative, che sono le gomme di primo equipaggiamento, una variabile molto pesante, quindi gommiamo come sempre con il monogomma le nostre moto. E anche questa volta siamo riusciti nell'intento. Protagonista della nostra comparativa è secondo me, una delle proposte più interessanti del segmento Sport Touring, una gomma perfetta per lavorare moto di questo tipo, l'ultima release delle Rottec 01, le Rottec 01 SE di Metzeler. Non sto a entrare nel dettaglio tecnico perché di queste gomme ne abbiamo già parlato in un altro video, vi metto in descrizione il video se volete andarvelo a vedere. Si parla di tecnica, si parla di bagnato, di handling, di prova in pista addirittura. Quello che è interessante è che questa comparativa ci ha dato l'occasione di provare questa gomma in svariate misure, fatto salvo il 120/70 anteriore, che è comune a tutte le moto presenti qui in comparativa. Il posteriore invece qui ne abbiamo una grande rappresentazione di misure, perché 190/50 montato da Kawasaki e Suzuki, 190/55 montato da KTM Super Duke GT e 180/55 montato da Honda NT 1100 e da BMW R1250 RS. Credo che mai come in questo caso il salto in avanti rispetto alle gomme OEM sia stato importante a livello di guida. Veramente delle gomme, devo dire, molto valide, tempo di warm up super veloce, molto bene il bilanciamento tra anteriore e posteriore, sia col 180/55 sia col 190/55. Col 190/50, che è una gomma un po' particolare, sapete, anche un pochino vecchiotta, consentitemi il termine, quella tendenza ad appoggiarsi sul posteriore che è evidente quando c'è il 190/50, con il Rottec viene meno. Infatti le due moto con questa gomma sono migliorate parecchio a livello di guidabilità. Nessun problema a livello di grip e anche un ottimo comfort a livello di carcasse, perché il kickback viene smorzato molto bene. Quindi questo è un prodotto premium, adeguato a moto premium come quelle che stiamo andando a provare, e che sicuramente ha innalzato il livello della guida di tutte le moto presenti nella comparativa. Moto che adesso andiamo a conoscere una per una. Se dovessimo parlare di storia non potremmo che iniziare da lei, la BMW R1250 RS, una moto figlia della passione del marchio di Monaco per il segmento Sport Touring. La sigla RS, acronimo di Rennsport, che in italiano significa corsa, è impressa sulle fiancate di questo modello da svariati decenni e ai tempi contraddistingueva, pensate un po', le moto derivate dagli esemplari da gara.
Oggi la RS è una moto pensata per viaggiare, ma sotto sotto un po' di sportività è rimasta, come testimonia la forcella a steli rovesciati, ormai una rarità sulle moderne BMW con il motore boxer della casa tedesca. Partiamo dal motore, 2 cilindri, boxer con fasatura variabile, shift cam da 1254 cm3, 135 cavalli e 143 Nm di coppia. La trasmissione è ovviamente un cardano monobraccio perché se è vero che la sportività non deve essere solo un ricordo, è anche vero che il comfort in BMW è una cosa serissima. Il serbatoio ha una capacità di 18 litri, la sella si trova a 820 mm da terra e il peso che abbiamo rilevato è di 266,4 kg. Le valigie sono quasi perfettamente simmetriche tra loro, la destra pesa 4,1 kg, la sinistra 4 secchi, l'ingombro invece è di 102 cm. Il prezzo della versione presentata alla nostra comparativa è di 21.740 euro. Anche in Kawasaki il concetto di sport touring e di casa, la Ninja 1000 SX, è l'esempio più classico che si possa desiderare. Carena intera, semimanubri e un bel 4 in linea che più classico di così davvero non si può. La sigla SX non è sempre stata affiancata dal nome Ninja, del resto fino a qualche anno fa le sport touring per eccellenza di Kawasaki si chiamavano prima ZZR e poi Z1000 SX. Solo con quest'ultima versione la SX di Kawasaki si è conquistata di diritto di abbinare la mitica sigla. Una moto che con gli ultimi aggiornamenti ormai è arrivata alla sua definitiva maturità. Potenze coppia non mancano, 142 cavalli, 111 Nm di coppia, così come non manca l'elettronica, che su questo modello si presenta più completa che mai. Piattaforma inerziale, traction control, quick shifter, 4 mappe motore, cruise control e strumentazione TFT connessa. Il serbatoio è da 19 litri, la sella si trova a 835 mm e alla nostra bilancia l'ago si è fermato a quota 244,8 kg. Le valigie da 57 litri di capacità sono simmetriche, pesano 3,86 kg l'una e hanno un ingombro di 97 cm. Il prezzo della versione che vedete qui, 15.540 euro. La KTM 1290 Super Duke GT si presenta alla nostra comparativa con due semplici numeri, 175 cavalli e 141 Nm di coppia. Tra le sfidanti è sicuramente la più arrogante, come suggeriscono anche le linee tese tirate dalla matita dello storico designer Kiska. La base di partenza è quella della Super Duke R e questo basta per capire che la carotona punta tutto sulla sportività. Va bene viaggiare, ma l'importante, secondo noi, è iniettare adrenalina nelle vene di chi guida. I contenuti per fare della Super Duke una vera e propria moto da viaggio però non le mancano: cupolino regolabile su ben 9 posizioni, cruise control, 23 litri di serbatoio e una coppia di valigie destinate proprio al viaggio, perfettamente simmetriche, hanno un ingombro di 92 cm mentre il peso di 3,8 kg l'una le rende le più leggere di tutte. Il peso è di 244,2 kg e la sella si trova a 835 mm da terra. La 1290 Super Duke GT non vanta solamente la potenza più elevata del lotto, anche il prezzo è da ammiraglia, appena sopra quello di BMW, 21.789 euro. Sport Touring, un nome e due parole. Se da un lato la KTM rappresenta alla perfezione la prima, la Honda NT 1100 è l'incarnazione del concetto di touring. Basta guardarla per capire come a Tokyo, ancora una volta, abbiano puntato tutto sul comfort, tanto da far apparire la NT come una moto da viaggio in tutto e per tutto. Quando si parla di Honda però non bisogna dar nulla per scontato, infatti siamo sicuri che la NT riuscirà a dire la sua anche tra moto molto più potenti di lei. Molto più potenti perché in questo caso la potenza è di soli 102 cavalli, anche se la coppia è di 104 Nm che non sono poi così distanti da quelli delle altre partecipanti. Il motore lo conosciamo davvero bene perché il bicilindrico in linea, l'unico del lotto da 1084 cm3, è lo stesso dell'Africa Twin. A rendere questa moto il jolly della nostra comparativa, oltre alla fortissima connotazione turistica, ci pensa il cambio a doppia frizione DCT. Ruote sulla bilancia, la NT ha fatto registrare un peso di 266,4 kg
e 10 kg in più del cambio. La sella si trova a 820 mm da terra, mentre le valigie, che una volta montate hanno un ingombro di 89,5 cm, il più contenuto, pesano 4,4 kg da destra e 4,5 alla sinistra. Il prezzo di 15.490 euro fa della NT la moto più economica della nostra comparativa. Nel 2021 in Suzuki hanno pensato di dare una rinfrescata alla loro GSX S1000F e il risultato è la GSX S1000 GT, che insieme a BMW e Kawasaki rappresenta la moto della nostra comparativa che più si avvicina al concetto di sport touring nel senso stretto del termine. Il cuore della GT resta il 4 cilindri in linea da 999 cm3, 152 cavalli e 106 Nm di copia, lo stesso della iconica GSX-R K5, una moto che a suo tempo è riuscita a riscrivere il concetto di sportività. Quindi il motore non le manca, ma tutto il resto, la GSX-S non è solamente la moto più potente del lotto, dopo la KTM con i suoi 237 kg è anche la più leggera, merito del telaio in alluminio. Le valigie, con cover in tinta perfettamente simmetriche tra loro, pesano 5,1 kg l'una e una volta montate hanno un ingombro di 91 cm. Altro, il serbatoio di 19 litri e la sella posizionata a 810 mm si trova più in basso di tutte le altre. Se il blu elettrico del nostro esemplare presente alla comparativa vi avesse conquistato, sappiate che il prezzo è di 15.890 euro. Eccoci qui, siamo a bordo della BMW RS, vi faccio vedere subito. Cupolino si regola tirandolo in su o spingendolo verso il basso, semplicissimo, si fa con una mano, molto comodo. Prima di accendere, questa è la piastra del navigator che noi non abbiamo utilizzato. Blocchetto di sinistra, vi segnalo innanzitutto che entrambe le leve, freno e frizione, sono regolabili. Qui abbiamo tasto per il comando del cruise control, 4 frecce, luci, frecce, clacson, di cui invece il riscaldamento manopole, tasto per le mappature e tasto per accendere, e poi qui il ormai famoso sistema SOS di BMW per la chiamata di emergenza. Comunque accendiamo, ovviamente accensione keyless, c'è questa animazione, si attiva il display e qui abbiamo un po' la schermata principale che indica temperatura esterna, stato delle luci che sono automatiche, marcia inserita, mappatura inserita che si cambiano appunto col tasto mode, abbiamo Rain, Road, Dynamic e Dynamic Pro, questa è quella col pacchetto Dynamic Pro, livello del carburante, volendo si può far apparire anche autonomia residua, qui abbiamo la velocità e poi qua invece c'è il contagiri, che è molto curioso come funziona il sistema di BMW, molto comodo perché non vi fa vedere la temperatura dell'acqua motore ma sposta la zona rossa verso destra ovviamente man mano che si scalda il motore per farvi capire fino a che regime potete andare in base appunto alla temperatura. Tutto il sistema si comanda con l'ormai famoso sistema iRide, si controlla tutto da questo joystick che può essere utilizzato sia rotando sia selezionando così avanti e indietro e con il tasto menu. Prima di farvi vedere al volo vi faccio vedere questo tasto per la disattivazione del traction control e tasto per le sospensioni ESA. Schiacciando si può scegliere tra road e dynamic e qua invece vi segnala che il precarico è in auto, quindi fa tutto lui. Con il tasto menu si scende e si va nei vari sottomenu. Qui ci sono tutte le informazioni relative al veicolo, alla moto con trip 1, trip 2, qui la pressione dei pneumatici e la manutenzione. Tornando verso l'alto, qui mappatura inserita, navigazione, media e telefono che vanno ad attivarsi quando collegate il vostro smartphone e qui le impostazioni. Il display è veramente molto completo, non è il più grande ma diciamo che si riesce a leggere tutto bene, la risoluzione, la grafica è veramente ottima, quindi direi che ci siamo, veramente ottimo display quello della BMW, forse un po' complicato da utilizzare le prime volte questo sistema ma una volta che ci si fa la mano è veramente immediato.
BMW R1250 RS, beh, la storia un po' si ripete perché qualsiasi moto che monti questo motore, appena ci sali in sella, fai i primi metri, viene tutto facile, chiunque ci salga sopra si trova subito bene, riesce subito ad andare forte. È una moto che dà veramente tantissima confidenza e poi, nonostante sia quella con l'interasse più lungo, complice anche la gomma posteriore da 180-55, è molto svelta nonostante anche il peso davanti sia parecchio. Il baricentro così basso aiuta tantissimo, chiaramente, anche nelle manovre un po' più lente, sui tornanti. Devo dire che i tecnici di BMW hanno fatto veramente un ottimo lavoro per quello che è la forcella, perché è vero, c'è tanto peso davanti, non c'è il telelever che quindi tiene sempre alta la moto, ma avendo le sospensioni elettroniche sono riusciti a fare un sistema di anti-dive che permette alla forcella di non comprimere troppo e di dare sempre un assetto molto neutro, di regalare sempre un assetto molto neutro, che aiuta tantissimo anche per quello che è la percezione del peso anteriore. Quando si entra in curva non si sente mai troppo peso sulla ruota davanti. Ecco, forse quando si alza tanto il ritmo non è proprio precisissima in staccata, perché quando si va a frenare forte davanti, dietro tende un pochino a scomporsi, ma veramente nulla di così eclatante. Motore, beh, è una fluidità di guida veramente esagerata, ottimo anche il comando del gas, soprattutto nella gestione della prima apertura, non c'è un off, questo aiuta tanto anche nei curvoni di percorrenza, perché si riesce sempre a prendere il gas in mano un filino prima, perché non si hanno mai reazioni strane o fastidiose da parte della moto. Dicevo, motore molto fluido e questo aiuta tantissimo anche nei tornanti. Si arriva al centro curva, gas completamente chiuso, si riapre in seconda e ti tira fuori senza nessun sobbalzo, senza la necessità di usare la frizione. Ecco, bisogna abituarsi a usare sempre una marcia in più di quella che si usa normalmente, perché c'è veramente tanta coppia in basso. Per quello che invece è il comfort generale, il comfort di guida, beh, allora la posizione di guida è molto classica, quindi si ha la sella abbastanza bassa, le gambe sono abbastanza raccolte, ma il giusto, almeno per me che sono alto 1,80 m, ma nessuno degli altri partecipanti alla comparativa ha segnalato nulla da questo punto di vista. Il manubrio è un po' in alto e abbastanza lontano, quindi si guida un po' sdraiati rispetto alle altre moto, una posizione, se vogliamo, un po' vecchia scuola. Bisogna farci un attimo l'abitudine, però anche sulle lunghe distanze in autostrada aiuta. Le vibrazioni sono relativamente basse, forse quando le velocità sono un pochino più sostenute in autostrada vibra un pochino il manubrio. Aggiungo una considerazione per quella che è la guida più sportiva, dove la moto funziona molto bene, i freni mi sono piaciuti. Quando si forza un po' il ritmo, quando si forza un po' la staccata, soprattutto frenando tanto davanti, tende un pochino a scomporsi dietro, ma veramente poca roba. Eccoci sulla Suzuki GSX-S 1000 GT, ecco cosa ci si trova davanti quando si sale a bordo. Un display TFT molto chiaro nelle sue indicazioni, molto razionale. Sono tre le aree principali, quella del contagiri, quella dei controlli e delle mappature, e quella in basso che dà le indicazioni di servizio, che possono cambiare su consumo medio, tensione batteria, autonomia, eccetera eccetera. L'indicazione del carburante è inserita all'interno del contagiri. La parte alta invece è quella che consente di cambiare le mappature. Ricordiamo che Suzuki è stata una delle prime, anzi col motore K5 proprio sono state introdotte le mappature A, B, C classiche di Suzuki, ancora ai tempi di quando non c'era ride by wire, quindi A è la più aggressiva, B la intermedia, C è la mappatura, diciamo, rain, quella dedicata alla pioggia. Si può attivare o spegnere il quick shifter in questo caso e agire sulla regolazione del controllo di trazione, che si può anche disattivare. Tutto è operato tramite il joystick a 4 vie e i due tasti ok e ritorno. Sul bloccato di sinistra frecce, clacson e anche gestione del cruise control, quindi il set della velocità, quindi si fissa la velocità che si vuole mantenere e si aumenta e si diminuisce. L'attivazione del cruise control invece arriva tramite il pulsante qui sul blocchetto destro, che ha anche le 4 frecce e il pulsante di massa. Tutto qui, tutto molto semplice e razionale, molto chiaro, in perfetto, diciamo, stile Suzuki. Il copolino della Suzuki invece non è regolabile in altezza
e sulla parte sinistra del cruscotto troviamo invece la presa USB. Tutto estremamente, veramente razionale. Suzuki GSX-S 1000 GT, come prima cosa va detto che con queste gomme qui, le Roadtech 01 SE, la dinamica di guida migliora e non di poco. Quando si è tra le curve e ci si vuole divertire, mi piace in primis la forcella, piace a me come piace a tutti gli altri partecipanti della comparativa, perché è sostenuta al giusto, non arriva a essere troppo rigida, quindi da essere scomoda o comunque poco efficace nell'assorbimento dell'asperità, e scorre anche molto bene. Mi piace il motore, che è un po' ruvidino rispetto ad esempio a quello della Kawasaki, che è l'altro 4 in linea di questa comparativa, però ha un buon tiro. Mi piace quasi a tutti di più la mappa B, perché è un po' più lineare, toglie l'on-off, è vero, un po' meno performante, però toglie via l'on-off. In mappa A si ha un po' più di cattiveria, ma l'on-off è abbastanza presente, però il motore ha sempre un buon tiro, è molto molto elastico, tant'è che anche in sesta 40-50 all'ora si apre il gas, non c'è il minimo sbattimento di catena, la moto riprende fluidissima, si può usare anche una marcia in più nelle curve che veramente non se ne accorge, anche perché quando all'occorrenza ci si aiuta con la frizione devo dire che funziona molto bene il comando. Per quelli che sono i freni, la potenza frenante non manca, dietro il freno posteriore devo dire veramente ottimo, davanti avrei preferito, come quasi praticamente tutti gli altri partecipanti, un mordente un po' più aggressivo, perché la potenza c'è, se si va a strizzare forte la leva la frenata si fa senza problemi, non manca la potenza, però il primo attacco è un filino di mordente in più non avrebbe fatto male, anche in funzione di una frenata di emergenza. Comfort è buono, l'ergonomia in sella non mi dispiace, per me che sono alto 1,80 m le gambe sono un filino troppo raccolte, però devo dire che la sella a 810 mm aiuta, e non poco, chi è di gamba più corta anche nelle manovre a bassa velocità o comunque a motore spento, anche perché la moto è la più leggera e anche quando si deve fare una manovra questo si sente. La sella mi piace, comoda, lo schiumato è della giusta densità, perché non è né troppo morbido né troppo duro e si sta su in sella alla lunga senza problemi. Ecco, forse in autostrada avrebbe fatto comodo sicuramente il cupolino regolabile e qualche vibrazione in meno, soprattutto sul manubrio, perché intorno ai 130 va detto che qualche vibrazione di troppo c'è. Comunque la moto funziona bene, un po' più fisica delle altre da guidare anche rispetto a Kawasaki, parte diciamo parte della causa è della gomma posteriore con la spalla da 50 che tiene sempre un po' lì il dietro, però bell'ingresso in curva, molto rapido, l'avantreno è bello, si sente bene anche cosa succede sotto la ruota davanti. Ecco, una moto che potrebbe giocarsi senza problemi le posizioni alte della classifica ai punti, anche grazie a una buona ciclistica. Peccato le manchino giusto 2 o 3 cosine, come il cupolino regolabile, la leva della frizione regolabile e anche la possibilità di mettere il cavalletto centrale. Bene, eccoci a bordo della Kawasaki Ninja 1000 SX, vediamo cosa ci si trova davanti quando si sale in sella. La strumentazione ormai è una vecchia conoscenza per chi frequenta già le Kawasaki la sta usando su tutta la gamma praticamente. Uno schermo TFT non grandissimo a livello di dimensioni, ma molto ben leggibile in tutte le condizioni di luce e con tutte le indicazioni esposte in modo molto razionale. Nella parte bassa ci sono indicazioni di servizio, temperatura ambiente, temperatura dell'acqua, in questo caso abbiamo messo anche l'angolo di piega a destra e sinistra, una indicazione un po' simpatica, voltaggio della batteria, consumo medio, range, quindi l'autonomia, e anche l'indicatore del livello carburante. Tutto è molto disposto chiaramente, si comanda tutto dal blocchetto di sinistra, molto razionale, tipicamente giapponese, dove con questa pulsantiera ci si orienta all'interno dei menu e si seleziona l'opzione cruise control, che si attiva, si setta la velocità, e questo è un testo reset che consente tra l'altro anche di cambiare al volo il display. Per cambiare le mappature tenere premuto a lungo uno dei 2 pulsanti per andare in su e in giù, in questo caso siamo in mappatura sport. Per passare la road tengo premuto a lungo il pulsante mode verso il basso,
e così passo anche alla rain e passo anche alla mappatura user. Il contrario tenendo premuto lungo per passare le mappature superiori, quindi road e sport. Ci sono anche le manopole riscaldabili. Nel semimanubrio di destra invece c'è solo il comando della massa e dell'avviamento, tutto qua. Anche in questo caso tutto molto razionale. Cupolino regolabile in altezza. La novità sulla Ninja 1000 SX di quest'anno è, come sulla Versys, che per spostare il cupolino occorre usare due mani, quindi adesso non posso farvelo vedere. Con il pulsante qua sotto si sblocca il cupolino e il cupolino si regola. Questo per motivi di sicurezza. Kawasaki ritiene opportuno non far staccare le mani dal volante, dal manubrio quando si sta guidando, ma di fermarsi e usare due mani per regolarsi il cupolino. Una volta che si è regolato, poi tanto voglio dire la misura sarà quella corretta. E anche una cosa da segnalare: la leva della frizione è regolabile nella distanza oltre quella del freno. Beh, in questo caso vorrei partire con un complimento, con un apprezzamento per Kawasaki, che ha continuato nel corso degli anni a sviluppare questa moto. Partiva come la Suzuki da una Naked, ora la Naked non c'è più, invece questa qui hanno deciso di tenerla e di continuare ad aggiornarla, e secondo me sono arrivati veramente a un ottimo livello. C'è tutto quello che serve per viaggiare, come ad esempio il cupolino regolabile, cruise control e quant'altro, ma anche la dinamica di guida. Non mi sarei mai aspettato che potesse veramente essere così in alto come livello anche rispetto ad altre moto presenti qui alla comparativa. Partendo dal motore, mi piace, è un 4 in linea, quindi non bisogna aspettarsi una cattiveria esagerata, però molto lineare, sale su bene soprattutto con la mappa sport, e poi è supportato da un cambio che oserei dire che è il migliore del lotto. Soprattutto in salita le marce entrano senza che te ne accorgi col quick shifter, le metti dentro veramente molto burroso. Ogni tanto in scalata fa un po' fatica, però siamo veramente a dei livelli altissimi secondo me. D'altronde in Kawasaki hanno sempre dimostrato di saper fare molto bene i cambi elettronici. Bella la ciclistica, Forcella e Mono lavorano molto bene tra di loro, quindi la moto è sempre molto confortevole, ma anche quando si alza un po' il ritmo restituisce delle ottime sensazioni. Io personalmente avrei preferito la Forcella leggermente più sostenuta quando si va a forzare un po' di più il ritmo, soprattutto le staccate, anche perché l'impianto frenante è molto valido, davanti si riesce a frenare veramente forte, quindi magari un pochino più di sostegno sulla Forcella non avrebbe guastato, però poca roba. Per quello che invece è il comfort, un po' l'ergonomia in sella, devo dire che mi piace, mi sono trovato bene. KTM a parte è quella con la posizione di guida un po' più sportiva, quindi si è seduti un po' più in alto, si ha manubri un po' più in basso, oltretutto semimanubri che secondo me sono veramente perfetti come posizione, sia in apertura sia in altezza, quindi è quella un po' più sportiva, però poi anche in autostrada col cupolino in posizione rialzata la protezione aerodinamica è bene o male sovrapponibile a quella di tutte le altre. Ci sono un po' di vibrazioni, soprattutto intorno ai 130 km/h, io l'ho avvertita in maniera particolare sulla sella, soprattutto in fase di rilascio, mentre altri partecipanti come Marco ad esempio l'hanno avvertita in maniera un po' più fastidiosa sul manubrio, anche se non è la peggiore sicuramente della comparativa. Comunque siamo secondo me davanti a una moto che ai punti farà veramente molto bene, soprattutto per la dinamica di guida che secondo me è veramente ottima. Peccato solo che le manchi la gomma con spalla da 55 dietro, perché avrebbe fatto proprio 31 direi. Tenendo conto del tipo di moto siamo veramente in alto, soprattutto anche come livello di divertimento e anche di facilità di guida. Ok, siamo a bordo della KTM 1290 Super Duke GT, partiamo subito, regolazione del cupolino, si spinge in avanti, si tira su ed è fatta. Per quello che invece è il display, sicuramente il più grande, forse se la gioca con quella della Honda in termini di dimensioni, ha una risoluzione decisamente buona, ci sono moltissime informazioni, si parte dalla velocità, contagiri, qui c'è la marcia inserita, riding mode inserito, temperatura
dell'acquamotore, e qui dà invece altre indicazioni per quelle che sono le impostazioni che abbiamo inserito, l'ABS che può essere road o supermoto disattivato dietro, la risposta del gas che può essere sport o street oppure anche track volendo, la compressione, lo smorzamento, la capacità di smorzamento delle sospensioni e il precarico che abbiamo impostato qua, poi classiche informazioni, temperatura esterna, orario eccetera. Adesso siamo nella mappa performance che permette di andare a modificare tutti i vari parametri. Infatti qui abbiamo anche, solamente in questa mappa e nella track, c'è a disposizione il controllo dello slip, nel senso che dal blocchetto di sinistra, con il tasto più che è qui e il tasto meno che è qui dietro, si va a modificare l'intervento del traction control. Solitamente questi due tasti vengono utilizzati per la regolazione della velocità col cruise control, invece in questo caso vengono usati per modificare la risposta quanto è presente il traction control. Sul blocchetto di sinistra poi tasto del traction control, classici abbaglianti, tasto per tornare indietro, da qui si controlla l'intero sistema, frecce, clacson, mentre sul blocchetto di destra abbiamo 4 frecce, tasto per accendere il display, tasto per accendere e spegnere il motore o stacca batteria. Qui invece abbiamo il tasto per la funzione rapida, quindi si può andare a impostare una determinata funzione che vogliamo attivare con quel tasto e verrà attivata più rapidamente. Tornando sul display, dal blocchetto di sinistra con la pulsantiera si può entrare nei menu. Qui abbiamo tutte le informazioni che riguardano lo stato della moto. Tornando indietro, qui abbiamo invece le info del viaggio che abbiamo fatto. Qua abbiamo la possibilità di impostare riding mode tra rain, sport, street, track e performance, e andare poi, quando è possibile, a regolare tutti i vari parametri. Qui abbiamo le impostazioni delle sospensioni che possono essere messe in comfort, sport, street, e poi ovviamente il precarico. Di qua navigatore, che adesso è saltato perché non c'è collegato nessun telefono, riscaldamento, sella e manopole. Qui abbiamo invece tutte le varie impostazioni. Quindi questo è quello che ci si trova davanti sulla KTM, c'è veramente tanta roba, non dimentichiamoci indicatore del carburante e autonomia residua. KTM 1290 Super Duke GT, che dire, sicuramente questa moto qui, se si dovesse trovare un aggettivo solo per descriverla, è arroganza e punto. Qui c'è tutto il DNA di KTM, è sicuramente la più sportiva e anche quella un po' più impegnativa a livello proprio mentale da guidare, è anche oltretutto la più potente, la moto va veramente tanto forte. Chi compra una moto del genere sa cosa va incontro, nel senso che rispetto alla Super Duke normale protegge meglio, ha molta più autonomia, nonostante al momento sia quella che consuma di più nella nostra comparativa, ha tantissima autonomia, il serbatoio da 23 litri aiuta un po' anche a proteggere la parte alta delle gambe in autostrada. Protezione aerodinamica è buona, è al pari di quella delle altre concorrenti, col cupolino ovviamente in posizione completamente rialzata, oltretutto molto semplice da tirare su, da regolare. La posizione di guida, se dobbiamo parlare di comfort, è sicuramente la meno confortevole come posizione di guida, perché è molto in avanti, si ha la sella molto in alto. Noi oltretutto abbiamo la sella Power Parts che è un po' più alta, circa 1,5 cm più alta, il manubrio è abbastanza stretto, la posizione è abbastanza caricata sull'avantreno, però la moto è comunque abbastanza alta, non si guida proprio attaccati a terra, le pedane poi sono molto indietro, però di buono dal punto di vista del comfort c'è che le vibrazioni sono quasi completamente assenti, o meglio, ci sono i rapporti molto lunghi, quindi in autostrada a 130 km/h il regime di rotazione del motore è abbastanza contenuto, vibra poco, quando si vanno a tirare un po' più di marce, un po' più le marce, le pedane iniziano a vibrare un pochino chiaramente. Per quello che invece è la guida un po' più sportiva, è vero che è la più sportiva, ma secondo me è una moto per chi è abbastanza schillato, anche perché, come abbiamo già detto, impegna molto a livello mentale e anche un po' fisico. Mi sarebbe piaciuto, come a tutti gli altri partecipanti della comparativa, avere un freno dietro, un freno posteriore leggermente più potente e anche modulabile, perché dietro è praticamente assente, davanti frena invece veramente molto forte, non è molto modulabile, quindi non c'è proprio una frenata omogenea tra anteriore e posteriore.
Per quello che invece è il motore, beh, oltre ad andare fortissimo, devo dire che in KTM hanno fatto un lavoro secondo me eccellente, perché 1300 cm3, 175 cavalli, ci sono più di 14 kg di coppia e cavolo, la gestione del gas è veramente ottima, non si ha un off, il motore è molto elastico, se avesse i rapporti un po' più corti si riuscirebbe a sfruttare addirittura di più. C'è da dire che il contro di una gestione del gas così ottimale, per quello che è l'on-off, un po' il comfort, è che manca il freno a motore, quindi si va a chiudere e non c'è freno a motore, che in mappa street ci può anche stare quando si vuole viaggiare un po' più rilassati, in mappa sport magari un po' più di engine brake quando si deve entrare in curva per aiutare la moto a fermarsi, a rallentare, non avrebbe fatto male. Comunque, ottimo anche lo sforzo di prendere una moto come la Super Duke, molto sportiva, molto aggressiva, e farne una moto che si avvicina abbastanza all'idea di moto turistica, anche grazie alle borse che sono decisamente molto capienti. Per quelle che invece sono le sospensioni, beh, allora, le VP lavorano sempre molto bene, anche la gestione elettronica sono molto facili da impostare. Su una moto che si annuncia, si presenta come moto turistica, mi sarebbe piaciuto, anche in funzione proprio delle sospensioni elettroniche, di avere un po' più di scelta per quelle che sono le tarature, perché noi la stiamo usando da quando è iniziata la comparativa in mappatura comfort e comunque la moto rimane molto molto rigida, che questo non è un male nella guida più sportiva, però si sente ogni singola sconnessione, quando c'è la buca la moto salta un po'. Va detto che proprio in funzione della sospensione elettronica magari avere la mappa comfort, il settaggio comfort un po' più morbido, poi a salire in sport, street, quello che si vuole, più rigidi, non avrebbe fatto male. Vedremo ai punti come andrà questa moto. Sicuramente per quello che è la dotazione elettronica e anche per le prestazioni del motore sarà quella che probabilmente prenderà il punteggio più alto, però va anche detto che è quella che costa più di tutte. Bene, cruscotto Honda, display, come sempre display doppio, sotto un LCD con velocità, marcia inserita, chilometri totali, mentre sopra l'ormai classico che monta anche Africa Twin Display, che è sia touch oppure si controlla tutto dal blocchetto di sinistra. Vi faccio vedere velocemente cosa si trova, c'è qua le varie mappature che si possono cambiare anche da qui con i tasti su e giù. Una volta che si cambia mappatura qua verranno poi visualizzati i vari parametri del viaggio, dei controlli inseriti eccetera, come in questo caso dove qui abbiamo potenza, freno motore e controllo di trazione. Controllo di trazione come tutti gli altri, che peraltro viene indicato al contrario, ovvero quando è sul minimo, quando c'è una tacchetta sola evidenziata vuol dire che ad esempio la potenza è potenza massima, quando invece sono tutte e tre vuol dire che la potenza è minima. Qui la marcia che viene inserita, indicatore del carburante, temperatura dell'acqua. Qui invece abbiamo innanzitutto il freno a mano a cavo. Qui invece sul blocchetto di destra c'è il cambio DCT classico, una volta che si accende si mette in D e poi se volete metterlo in manuale con questo tasto qui si può andare a cambiare marcia con questi due tasti, uno qui e l'altro qui, si può cambiare marcia manualmente. Qui invece c'è il comando per il cruise control, qua il tasto funzioni, tasto preferito che potete impostare, qua altro tasto funzioni per gestire le telefonate e classici abbaglianti. Ultime due cose, presa 12 volt, presa USB, qui ci sono i due deflettori dell'aria, il cupolino si regola tirandolo verso l'alto o schiacciandolo verso il basso, è un po' duro ma è abbastanza semplice da usare, anche abbastanza comodo. Un po' complicato invece è tutto il sistema della Honda, lo diciamo da sempre, sia quando si comanda dal blocchetto di sinistra dove ci sono veramente tantissimi tasti e anche comandandolo da qua. È comodo però perché è l'unico della nostra comparativa a offrire Apple CarPlay, Android Auto, ma solo se collegate il sistema con un interfono.
Honda NT 1100, beh, qui è un po' l'outsider della nostra comparativa, sia per il cambio ma poi anche perché insomma basta guardarla. Se da una parte abbiamo KTM che è l'estremizzazione del segmento sport touring verso la parola sport, qui abbiamo la NT che invece è l'estremizzazione verso la parola touring, come è facile anche da vedere. Beh, c'è da dire che quando abbiamo mandato le richieste di partecipazione alla nostra comparativa eravamo un po' indecisi se chiedere o meno Honda, perché di fatto non hanno una vera e propria sport touring nel senso stretto del termine in gamma, però onore a loro che hanno deciso di partecipare, di mettersi in gioco con la NT, che va detto nel migliore dei casi ha anche 30 cavalli in meno della BMW, quindi siamo a un livello di potenza piuttosto basso, anche se diciamo che la coppia non manca perché siamo molto vicini ad esempio a quella di Suzuki. Beh, è un po' una moto che non ti aspetti, perché alla fine quando vai nel misto ci aspettavamo un po' tutti che sarebbe stata quella un po' più diciamo macchinosa da guidare, anche un po' più pesante anche in funzione del peso, e invece grazie anche al baricentro alto, le sospensioni alte che comunque sono morbide ma hanno una buona taratura, l'impianto frenante funziona bene, il motore ha un bel po' di coppia sotto, si guida molto bene soprattutto nello stretto, ma anche quando ci sono le curve un po' più veloci è abbastanza stabile. Poi invece se dobbiamo parlare di comfort della parte un po' autostradale del turismo, beh, protezione aerodinamica direi che non ce n'è per nessuno, perché col cupolino completamente alzato si viaggia veramente protettissimi, si riesce anche volendo a tenere la visiera del casco aperta. Personalmente non lo uso completamente alto, lo tengo sotto di uno scatto, 2, perché un po' di aria indietro sul casco la rimanda quando è in posizione completamente rialzata. Per quello che riguarda il cambio, che era un po' l'incognita, no, di questa comparativa, beh, se si parla di turismo, di guida rilassata, c'è poco da fare. Il cambio doppia frizione ti toglie un pensiero, anche quando si va più piano preferisco, io come altri qui presenti, a usare la mappatura S, che sia S1, S2, S3, perché ritarda un po' il tempo di cambiata. Invece con il cambio in D c'è da dire che tiene sempre il rapporto un po' alto, e quando si va a riprendere il gas in mano la scalata non è immediata e qualche sussulto c'è nella ripresa, però diciamo che una volta che si riesce a capire anche usarlo, perché funziona come quello di una macchina, perciò si riesce a gestire le marce anche solamente col gioco di acceleratore, beh, è veramente una comodità non da poco. Nella guida più sportiva, beh, va detto che bisogna prenderci un attimo la mano. Se si mette in S2 tiene la marcia a lungo, quindi si riesce a usare. Personalmente non mi sono ancora abituato del tutto, quindi lo uso spesso anche in manuale, soprattutto in scalata, per far sì che la moto scali quando decido io, però è un discorso di abitudine. Poi volendo c'è anche il cambio tradizionale, costa anche 1000 euro in meno, perciò se vi piace la moto ma non vi piace il cambio, l'alternativa c'è. Riprendendo invece un attimo il discorso comfort, ergonomia, beh, allora quando si viaggia, anche si deve stare in sella tanto tempo e soprattutto in autostrada, molto bene, perché la posizione di guida è secondo me una delle più comode, proprio come triangolazione sella pedano manubrio, si guida un po' più eretti, le vibrazioni sono poche, la sella è comoda, quindi direi che qui ci siamo veramente. L'unico appunto va fatto sulle valigie, perché se è vero che la moto più turistica di tutte, il casco integrale dentro la Honda ci sta a filo, dipende dal modello. Noi abbiamo fatto la prova con i Nolan che stiamo usando in taglia M e ci sta proprio al pelo, bisogna forzarlo un attimo, non si rompe niente, però bisogna forzarlo un attimo, quindi chi ha la testa un po' più grande o un casco leggermente più ingombrante, tipo un modulare, beh, potrebbe avere qualche difficoltà a metterlo nelle valigie. Comunque ai punti sarà sicuramente interessante vedere dove arriverà dopo che avranno votato tutti questa moto, perché si è comportata veramente tanto bene ed è stata anche un po' una sorpresa.
Bentornati nello studio di Red, avete visto il nostro racconto delle Sport Touring, 5 protagoniste, ce l'avevate chiesto voi durante l'ultimo anno e mezzo post pandemia di affrontare il tema delle moto da viaggio, però che avessero un'accezione sportiva. Beh, è arrivato il momento, dopo il racconto che avete già vissuto in nostra compagnia, di fare l'analisi finale, che è un po' il cardine sempre delle nostre comparative. Siamo in compagnia di Stefano Cordara, il direttore di Red, che ovviamente ha presenziato attivamente e ha contribuito anche alla stesura poi di quelli che sono i voti finali. Stefano, com'è andata allora prima di tutto la comparativa? È stata un'occasione interessante per vedere anche quanto sia sfaccettato questo mondo, che si vede meno in strada rispetto a quello che siamo abituati, cioè di solito sono max enduro o super sportive o naked, però anche loro hanno la loro dignità, la loro identità e una bella presenza sulle strade. Ma allora, innanzitutto ciao, è vero, si vede meno, ma in realtà queste moto non fanno numeri eclatanti come le max enduro, ma c'è sempre un interesse attorno. L'abbiamo visto tutte le volte che noi abbiamo pubblicato un video riguardante queste moto. Abbiamo fatto 1000 km con la R1250 RS, grandissimo successo, tantissimi commenti, la richiesta di confrontarla con la Ninja. Abbiamo fatto il video con la Ninja, tantissimo successo, grandissimi commenti, e la richiesta di confrontarla con la R1250 RS. È un segmento particolare, lo raccontano anche le moto che sono in comparativa, perché mai come in questo caso è un segmento sfaccettato, dove abbiamo messo dentro veramente un po' di tutto e anche di prezzi molto diversi, perché si passa dai 15.000 euro, quasi diciamo poco più di 15.000, quasi 16.000 euro, ai 22. Però ci interessava capire un po' come funzionava il mondo, perché ognuno lo affronta un po' a modo suo. C'è un interesse intorno a queste moto? Sì, perché come ho risposto da qualcuno sotto alcuni video che trattavano questo argomento, sì, è vero, magari i numeri sono pochi, ma anche perché l'offerta è poca. Io mi aspetto che in questo segmento arrivi della roba nuova, anche interessante. Nel nord Europa queste moto vanno molto forte, non guardiamo solo il nostro orticello, non guardiamo solo l'Italia, guardiamo quello che succede in Europa. Certo. È un segmento perché non tutti riescono a maneggiare bene i pesi, diciamo, delle maxi enduro non sono tanto lontani da queste, però selle più basse, la gestione di queste moto è un pochino più semplice e ricordano un po' una moto sportiva ancora, però sei un po' più comodo e quindi riesci a viaggiare, le borse sono giuste, insomma è un mix che secondo noi è molto interessante. Lo è perché comunque ci è stato chiesto sempre di metterle a confronto e quindi noi questa volta abbiamo voluto fare, abbiamo allargato un po' lo spettro, perché l'Honda NT 1100 diciamo, questo è un tema interessante, perché sull'NT 1100 abbiamo discusso proprio prima di inserire in comparativa se avesse le carte giuste per un confronto con i 4 cilindri, i bicilindrici come KTM, quindi potenze importanti e soprattutto scelte anche un po' controtendenze, quasi ancora un filo più enduristica per escursione delle sospensioni, un po' più alta. Particolare, sospensioni lunghe, posizione eretta, è una vera turistica. Cavalli meno degli altri, coppia però ne ha. Brava Honda che si è messa in gioco, tra l'altro poi vedremo anche con un discreto successo, non voglio spoilerare, ma brava Honda che si mette. Dall'altra parte c'è la KTM Super Duke GT che è un mostro di potenza, è una naked veramente con 2 cose in più per poterla far viaggiare. Questa comparativa, ve lo dico, farà un po' discutere, ci aspettiamo nei commenti sotto tanti vostri commenti, perché andando a toccare un mondo così ampio magari uno non si aspetta determinati risultati, però quello che noi abbiamo fatto è in 2 giorni di prova provarle in modo approfondito, un caldo allucinante, quindi siamo qua belli caldi dalla comparativa, siamo andati a cercarci un po' di curve, come sempre autostrada, un bel guidato, e quello che viene fuori è quello che poi è stato il risultato della prova. Anche questa volta attenzione al passeggero, abbiamo avuto uno dei nostri collaboratori vittima che ci ha seguito per tutti i 2 giorni nell'arco dei 600 km ed è proprio letteralmente saltato da una sella all'altra per darci il giudizio da uomo di media taglia che può rappresentare una compagna di viaggio o un compagno di viaggio che sia disposto a farne tanti di chilometri, ed è stato anche molto utile proprio avere la sua percezione, essendo lui motociclista, oltre che tester in questo caso, ha contribuito ovviamente alla stesura dei risultati, a vedere veramente come sono fatte e come si comportano a 360 gradi. Viaggiano spesso in 2 col bagaglio, quindi come sempre abbiamo un po' soprattutto quando parliamo di mototurismo abbiamo analizzato la capienza delle borse, i pesi delle borse, perché comunque ci sono borse molto leggere e borse molto più pesanti, se ci sta il casco, se non ci sta il casco, quindi nella valutazione complessiva rientrano tutte queste voci. Le voci sono sempre 26, non ne abbiamo aggiunta neanche una. Abbiamo fatto delle piccole aggiustamenti a livello di prezzo, visto che in questo caso il prezzo è molto diverso tra le varie moto.
e quindi ha un peso, quindi ci sono moto ben più equipaggiate a livello di sospensioni con le semiattive eccetera eccetera rispetto a sospensioni meccaniche, ma anche ben più costose, quindi diciamo che per dare un'ulteriore raffinatezza al giudizio abbiamo preso la moto meno costosa che ha preso 30 punti e poi le altre prendono meno punti in relazione percentuale al loro costo superiore, quindi la moto più cara, se costa il 20% in più, prende il 20% in meno, in punti in meno, perché una sorta di coefficiente. è il coefficiente correttivo, perché comunque il prezzo, in questo caso ovviamente uno punta a prendersi la BMW che costa 22.000 euro, sa che c'è su della roba in più, la Kawasaki o la Honda hanno meno robe, hanno meno, diciamo, sono meno raffinate dal punto di vista di alcune dotazioni, però costano anche 6.000 euro in meno, quindi nel giudizio abbiamo tenuto conto anche di questo. Dico che ci sarà da discutere perché i risultati insomma sono allora, a mio parere non così sorprendenti, però per qualcuno sicuramente sì. Di sicuro non faremo più le comparative a luglio, perché col caldo che siamo beccati nei 2 giorni non torneremo più sul campo, ci muoveremo prima o dopo con la stagione inoltrata. Questa volta abbiamo deciso di comune accordo, Stefano, di non trattare in modo ampio, ma entrare più nello specifico delle varie voci e analizzare le singole voci, le principali perlomeno, rispetto a ogni singola moto. In questo modo riusciamo a entrare un po' più nel dettaglio, adesso poi vi spieghiamo come, per spiegarvi esattamente cosa è emerso dalla comparativa, cioè rispetto anche ai voti. Anche perché le moto, Federico ve le ha già un po' spiegate quando abbiamo fatto la cosa, e qui andiamo a centrare un po' i punti. È interessante vedere che nella nostra matrice dei punti non c'è nessuna moto che, per l'ennesima volta che prende tutti i punti bassi, quindi ogni moto ha dei punteggi, ha delle voci in cui ha il punteggio più alto di tutte. Ogni moto ha delle voci in cui ha il punteggio più basso di tutte, quindi questo bilancia un po' il tutto, cioè certifica un po' insomma che il metodo di lavoro potrebbe essere, sicuramente non c'è mai la perfezione, ma ci stiamo raffinando sempre di più e questo fa sì che poi alcune moto, tra l'altro, che non hanno avuto voci così eclatanti ma sono molto bilanciate, poi vengono su in classifica. Do un dato prima di entrare nel vivo, che su un valore massimo di 4.000, diciamo un po' meno di 4.200 punti, che è stato il tetto massimo raggiunto dalla vincitrice, la peggiore ha totalizzato 3.960 punti, quindi su una varietà, anzi un numero così consistente di punti rispetto alle votazioni, la differenza è di meno del, mi viene da dire, del 3%, cioè non oltre, quindi significa che siamo di fronte a un parterre di protagoniste che hanno delle identità, che ovviamente tutte vanno molto bene, ognuna a modo suo, e che quindi anche il livello, mi viene da dire, il livello sempre più alto del prodotto in generale, che sia giapponese, che sia europeo, è talmente alto che insomma di sicuro non si sbaglia. Sì, no, poi non la definirei la peggiore. La cosa che mi fa un po' sorridere è che in ogni comparativa, il secondo giorno, quando tu butti le chiavi sul tavolo, c'è sempre quella che viene presa per prima e quella che rimane lì un po' per ultima. In questo caso è stato un po' complesso, diciamo che tutte le moto avevano delle caratteristiche talmente diverse, ma non c'è stata la peppatenza del gruppo, cioè quella che non la vuole, dopo 2 giorni sei stufo di guidarla. E questo è molto bello, perché comunque vuol dire che il livello è molto alto e che a modo suo ogni moto esprime bene quello che deve fare e ha il suo carattere che può piacere a chi la vuole andare a comprare. Perfetto, allora 6 tester, 2 giorni di prova, 700 km, come diceva Stefano, autostrada per introdurre anche la prima parte della gestione dei consumi. 6 tester perché abbiamo fatto la staffetta. Esattamente. 2 tester hanno fatto una staffetta, perché non è che si sono moltiplicati. Il passeggero, quindi... Esatto, quindi in totale comunque una visione ancora più ampia, autostrada, strade extraurbane, guidate di montagna, insomma abbiamo veramente voluto raccontare quello che potrebbe essere l'esperienza del weekend di un utente che acquista una moto, una sport touring in questo caso. Io partirei con la definizione di alcune macro aree, in modo che poi riusciamo a entrare nel vivo. Chiaramente tutte le schede e tutte le votazioni le vedrete in sovraimpressione come in questo momento, e io partirei dal primo valore, che sicuramente è quello interessante per i motociclisti, la potenza. Potenza del motore, potenza erogata, ci sono gli estremi come hai detto tu, c'è Honda col motore meno potente, motore quello dell'Africa Twin con circa 110 cavalli, e dall'altra parte il motore KTM che è noto, quello del Super Duke GT in questo caso, noto per essere protagonista assoluto a livello di prestazioni. Sì, la potenza va specificato, noi non votiamo la scheda tecnica, noi non votiamo il numerino sulla scheda tecnica, quindi chiaramente KTM vinceva a mani basse perché 173 cavalli, 172 adesso non mi ricordo più esattamente quanti sono, ma noi votiamo anche la percezione di potenza, quindi come quando sono in moto, questa moto risponde al gas, eccetera eccetera. In ogni caso KTM da questo punto di vista qui secondo me è una moto da riferimento, non solo perché ha un
una marea di cavalli e ha tantissima coppia, ma io ritengo che KTM abbia fatto un piccolo miracolo nel rendere gestibile questo bicilindrico che in questa Super Duke GT ha rapporti più lunghi della Super Duke R, così, ma in ogni caso tu lo riesci a guidare anche in punta di gas e così. Poi dentro c'è la dinamite e quindi questo magari per una sport touring, per qualcuno che usa una sport touring può essere fin troppo. Difatti cosa è emerso, Stefano? Che poi entrando nello specifico la qualità dell'erogazione e il carattere del motore non è così premiante per KTM nello specifico della potenza, perché ci sono altre moto che in realtà compensano i 4 cilindri giapponesi in primis, ma anche ancora una volta il boxer di BMW. Il boxer BMW è un motore che ovunque lo metti sta bene, non è il più potente, però ha tanta coppia, 143, è il più ricco di coppia e quindi questo nella percezione di potenza, perché noi parliamo sempre di numeri di scheda tecnica, ma quando tu sei su strada usi la coppia, non usi. Si fa sempre trovare pronto, è rotondissimo, è bilanciatissimo, ti fa fare i tornanti quasi che arriva a spegnersi e poi riprende senza fremere, vibra poco, è un motore veramente ben riuscito. Lo shift cam poi con l'ultima variazione, con la variazione di fare, ha fatto ulteriormente un passo avanti, è un motore che su strada è difficilmente battibile, onestamente. Come prendi in mano il gas sotto coppia che ti porta fuori i tornanti, magari anche con una marcia in più rispetto alla concorrenza. Detto questo, poi entriamo anche un po' più nello specifico, sempre grande area del motore, per ritrovare ancora una volta quello che sono l'eccellenza, nel senso rispetto alle votazioni che abbiamo dato, delle mappature e controlli elettronici, dove KTM fa la differenza. Ha un'altra marcia perché KTM ha una gestione del gas, come ho detto, eccellente, ricordiamo 1300 del bicilindrico, non boxer ma AV e quindi tende un po' a saltare, invece loro fantastico, gestione del gas per me perfetta, forse un filo eccessivamente orientato alla sportività, però va detto che tutte le volte che facciamo una comparativa e che mettiamo dentro una KTM, queste caratteristiche di KTM riemergono prepotenti e quindi questo va detto, chi si compra una KTM quella cosa sa che ce l'ha, forse la compra proprio per quello. Quindi al di là dei punteggi, così, chi va a comprarsi una Super Duke GT sa che ha una specie di bombardone con 2 borse e un cupolino un po' più alto per andarsi a divertire tra le curve. Magari non è la moto più intuitiva del mondo, magari non è la più comoda del mondo, ma ha quel carattere viscerale che ti piace moltissimo. Le mappature sono secondo me le migliori, anche a livello di differenziazione. Secondo me le mappature quelle più sportive sono fin troppo sportive per il genere di utilizzo che bisogna fare con questa moto qua. Senti, un po' indietro da questo punto di vista invece i giapponesi, che di solito sono ipertecnologici, non il punteggio peggiore, non necessariamente, però come se sull'elettronica di queste moto gli mancasse un po' di piacere di evolversi. Perché secondo te? Non è una novità ultimamente che i giapponesi sembrano essere un pochino più conservativi, gli europei spingono di più a livello di elettronica, così sulla Ninja 1000 SX l'elettronica è arrivata con l'ultima edizione. Sono elettroniche semplici, la GSX-S 1000 non ha neanche la piattaforma inerziale, funzionali a quello che devono fare le moto, ma niente di più. Le mappature cambiano poco, per dire sulla Ninja, mappature sono poco differenziate, road e sport non te ne accorgi quasi niente, Suzuki un po' di più, ma con un cambio di mappatura che per esempio a me la A, che è un po' on-off, non piace, la B invece la uso volentieri, quindi è un po' più semplice. In tutto questo ci metto dentro anche la Honda, che di elettronica ne ha un casino in realtà, perché comunque col cambio DCT ce l'hanno data col cambio a doppia frizione, quindi ha voluto giocare il jolly di questo cambio a doppia frizione, tutto molto anche lì funzionale, ma traction control un po' invasivo. Un po' invasivo, sì, sì, decisamente. E quindi diciamo in generale i giapponesi sono un passo indietro rispetto alle europee dal punto di vista della gestione elettronica, forse perché loro ritengono che basti così. Ricordiamoci che sono stati, per convincerli a mettere i tubi in treccia sulle moto sportive ci abbiamo messo 15 anni, cioè per loro sono un po' più funzionalisti. Sì, meno legati all'accezione, forse anche un po' più sportiva. Entriamo un po' invece nel vivo di quello che è l'utilizzo vero che fanno queste moto. Cioè, quindi partiamo per un viaggio, elementi fondamentali sono protezione dall'aria, capacità di carico delle borse, comfort in generale e anche vibrazioni, che sono i 4 grandi temi. Gestione del calore, che è una cosa gestione del calore, delicata, verissimo, soprattutto in queste giornate, moto che ovviamente tutte Euro 5 sappiamo benissimo cosa comporta anche nell'uso quotidiano. Dico cosa è venuto fuori. Sicuramente a livello di protezione aerodinamica ci ha stupito Honda
quindi con una grande vocazione al viaggio, anzi con un buon giro dell'aria che passava sopra la testa. Un po' meno, mi viene da dire anche in questo caso, i giapponesi, nello specifico Suzuki, perché non ha il parabrezza regolabile. E questo è stato un punto a suo sfavore. Decisamente. Grande comfort da parte di Honda, meno KTM, qui KTM in questa zona del viaggio puro è quella che è uscita un po' sconfitta, perché se ritorniamo al discorso iniziale, dove la sua anima sportiva, l'anima guerriera, no? Austro-ungarica, mi viene da dire, era chiara, si porta dietro però dall'altra parte dei difetti. E BMW che invece si conferma ancora una moto che, se anche le metti la mezza carena come l'RS piuttosto che la carena integrale dell'RT, per il viaggio tra borse e ridotte vibrazioni rimane comunque il punto di riferimento. E anche Kawasaki, direi. Kawasaki, sì. Nel mezzo Kawasaki... Nel mezzo Kawasaki, sì. Diciamo che ovviamente dalla Honda NT c'era da aspettarsi che fosse la migliore come protezione aerodinamica, grande parabrezza, ha un po' di giro d'aria dietro, però ci sta. Trasmissione del calore, perché comunque quando faceva tanto caldo il serbatoio d'alluminio, che ricorda alluminio, trasmette un po'. Il comfort generale ovviamente sulla Honda è superiore, è logico. Dall'altra parte è altrettanto logico che il comfort sulla KTM Super Duke non sia eccesso, anche se eravamo sulla sella comfort, che tra l'altro era molto alta. Discutibile quindi questa scelta, che non ci è piaciuta, perché ti portava ad avere una posizione di guida anche un po' più scomoda nelle manovre, molto più caricata. Molto alta, chi non è di gamba lunga non si trova bene nella gestione delle manovre, tutto questo poi nei punti conta, no? Se tu soprattutto non sei più alto di 1,80. Trasmissione del calore, KTM perde un po' di punti. Devo dire che a livello di trasmissione del calore mi sono piaciute le due giapponesi, Suzuki e Kawasaki, le più semplici, 4 cilindri in linea, così carenato, però calore nella calzata e a livello di gambe devo dire sono le più gestibili. BMW per esempio, che da sempre è la regina, infatti il serbatoio è sempre freddo, è bellissimo, però i cilindri dal ginocchio in giù abbiamo buttava un bel caldo. Su questo tema in particolare segnalo proprio la vittoria di Kawasaki, che si porta nello specifico nell'area di cui stiamo parlando adesso. C'è la trasmissione del calore, il punteggio massimo, cioè miglior qualità percepita, ergonomia di guida anche, quella che triangola meglio, perché ad esempio BMW un po' distesa di manubrio, un po' vecchio stile, bassa, manubrio un po' avanti, un po' altino. Di tutte la Kawasaki è quella che ci è piaciuta di più, ma globalmente belli semimanubri, bella conformazione, bella sella, ottimo schiumato. Ci stai 10 ore in sella, non te ne accorgi neanche, e la moto si guida da sola praticamente. Quindi Kawasaki da questo punto di vista qui ha sviluppato una moto che è partita un po' come la Suzuki dalla naked e poi negli anni è diventata una vera e propria sport touring. Tra l'altro con un'attenzione particolare alla qualità costruttiva. Sì. Guardandola anche nel dettaglio è risultata proprio la migliore di tutte, per accoppiamenti dei materiali, la scelta anche, se vuoi, le verniciature, tutto quello che è a vista ed è molto chiaro ti fa capire che su questa moto ci hanno investito e ci tengono. Perde qualche punticino magari nella strumentazione, perché BMW, strumentazione, gestione elettronica, il joystick e il pulsante BMW non li batte nessuno, quindi magari Kawasaki gli lascia qualche punticino perché è un po' piccolino cruscato, però si legge tutto bene. Devo dire che nel complesso fa un ottimo lavoro. E adesso entriamo nel momento più caldo, più interessante, quello della guida vera e propria, dove anche qui abbiamo affrontato per temi ovviamente tutto quello che è la necessità di scoprire ogni dettaglio di ogni moto, dal freno anteriore, quindi comportamento del freno anteriore, freno posteriore, comportamento dinamico nello stretto, misto veloce, stabilità, feeling di guida, insomma andiamo, direi quasi voce per poi affrontare la ciclistica come conclusione. Sì, io non mi aspettavo, soprattutto nel guidato, ti dico Stefano, un comportamento così gustoso, così fortemente sportivo, nonostante il desiderio di essere moto da viaggio. Limite unico che mi sento è quindi di alzare la manina, che è già emerso in presentazione stampa, è il famoso 190/50 delle giapponesi, che è proprio un limite a un certo punto della guida, dove ti permettono di fare cose fino a un certo punto e poi si ferma. Spezziamo però una lancia a favore di Metzeler, perché ci ha fornito le gomme per questo. Abbiamo scelto di usare Metzeler per fare questo confronto, e devo dire che il Bara 50 di Metzeler ha trasformato le moto. La Suzuki in particolare ne è uscita proprio che ha fatto un passo da gigante, ma anche la Kawasaki. C'è sempre un po' ovviamente la tendenza ad appoggiarsi sul posteriore, quindi trovi molta agilità nei primi 20-30 gradi di piega, poi dopo si appoggia un po'. Però rispetto alle gomme OEM c'è un bel passo avanti, quindi le moto si guidano bene. Col Bara 55 da BMW nessun problema, Bara 55 della KTM, BMW c'è il 180/50, comunque avevamo un po' di tutte le misure.
Quello sì, non so perché si ostinano ancora a fare questo tipo di usare questo tipo di gomma. È una gomma un po' più moderna, gli aiuterebbe, però non ha influito più di tanto, perché appunto mettendo su un prodotto di ottima qualità siamo riusciti a ovviare un po' questo sistema. Parlerei anche già delle sospensioni. Allora, innanzitutto mi ha sorpreso la Honda, che sulla carta era paccioccona, turisticona, molto comoda, morbida, sembra di andare solo sul dritto. In realtà anche quando c'è da guidare è bilanciatissima, scorre. Il DCT, se tu lo usi giustamente in modo corretto, magari mettendo S1, esatto, situazione S1, migliore. scali tu col pulsantino quando devi arrivare in discesa, fa il suo. Anche quando esci magari dalla curva che ti tiene troppo la seconda, punti già una terza che usi la coppia. Lo usi tu, esatto, lo puoi usare tu con i pulsantini, quindi il DCT per me è promosso. Assolutamente. Anche perché la gestione della frizione alle basse velocità quando vai nelle code è migliorata. È diventata quasi perfetta, diciamo. Mi fa un po' sorridere che alla fine chi ha preso i voti più alti a livello di forcella così non è una moto con le sospensioni semiattive, e questa cosa qui è esemplificativa, cioè puoi mettere su anche delle semiattive, ma se metti delle buone meccaniche, soprattutto sulla forcella, riesci a fare anche degli ottimi voti. Le semiattive sono un passo avanti se ben tarate, per esempio KTM molto rigide, fin troppo, per essere una moto di questo genere, che non deve andare non si può andare sempre solo a smanettare, devi anche andare in giro più tranquillo, quindi mancava un po' quell'affondamento che ti piace nell'ingresso curva. Tanto effetto anti-dive. Sono le VP di generazione precedente alle ultime montate sulla Super Adventure, che invece l'anti-dive lo puoi anche togliere. Anche BMW rimaneva sempre un po' altina, un po' gommosa, sì. Anche invece le Showa di Kawasaki eccezionali, la forcella di Suzuki molto valida. Le migliori tra l'altro. A pari merito. A pari merito, no? Quindi, sì. Quindi cioè, da quel punto di vista lì, poi dove Suzuki perde punti è perché non ha il pomello, quindi non avendo il pomello la costringe a tirar su un po' di precarico il posteriore, quindi quando sei da solo lo senti di più, quindi magari Suzuki metteteci sto pomello, che due o tre cose si potrebbero fare. E niente, quindi il discorso sospensioni, le moto più bilanciate che ci sono piaciute di più in questo senso sono state Kawasaki e BMW, e anche Honda, perché comunque Honda appunto per me è stata una sorpresa vederla così fluida, così bella da guidare, al ritmo in cui vai su strada, anche andando un po' veloce. Al ritmo a cui vai su strada, anche andando un po' veloce, Honda non perde il passo, perché poi il motore è vero, è molto morbido, è una filosofia di Honda, lo sappiamo, negli ultimi anni ha fatto motori che girano poco, con tanta coppia sotto, molto pronti, però non così potenti, quindi sta seguendo un'altra strada, e questo è chiaro. Però poi su strada il motore te lo trovi bello pronto e te la guidi bene, e sei sempre lì con gli altri, non c'è bisogno, se non devi andare a fare il Tourist Trophy non hai problemi, ecco. Ultimo tema, ovviamente anche oltre all'angolo di sterzata, perché noi nelle nostre prove ci tocca fare spesso inversione a U, vince, ma proprio direi a mani basse la Honda, sia per il manubrio, per la posizione, per come è centrata, ma anche per la sensazione di peso da portare in giro. Molto bilanciata quando fai l'inversione. Molto bilanciata, e qui torna ancora in causa la gestione della frizione del DCT, che hanno trovato il giusto equilibrio per poter usare veramente un filo di gas e permettere di fare quella manovra che non è mai facile, pensando a chi poi deve farlo magari in coppia, col bagaglio e tutto il resto. E infine cambio e frizione, e in questo caso Kawasaki proprio conferma che il 4 cilindri giapponese, o meglio i giapponesi, i 4 cilindri fanno bene, i cambi li fanno da Dio e sono ancora imbattibili per certi versi. Di Kawasaki e di Suzuki secondo me i migliori. Sì, assolutamente i più vicini. BMW non bellissimo, taglio troppo lungo, a volte un po' di sobbalzo non fantastico. KTM non male, ma il cambio generalmente un po' contrastato, un po', anche lì un po' tedesco, no? Austriaco, un po' strong. Sì. Ultimo tema, prima di raccontarvi ovviamente della classifica finale, quello dei consumi. Come vedete nella scheda qui in sovraimpressione, BMW ottiene i migliori risultati, ancora una volta il boxer si rivela poco assettato, con 18,45 km con un litro di benzina, e il peggiore, giustamente, ma perché la sua anima sportiva è emersa chiaramente, anche perché ci siamo anche un po' divertiti con la KTM, dandoci dentro anche un po' di più rispetto alle altre, facendolo girare un po' più alto, 15,16 km con un litro. Direi anche qui nulla di nuovo sotto il sole, anche 4 cilindri giapponesi molto vicini, nell'ordine di 17, quasi 18, quindi a conferma di motori di grossa cilindrata, comunque con consumi relativamente contenuti. Classifica finale.
ogni volta c'è, noi ci teniamo a raccontarlo nel dettaglio, riguardatevi con attenzione anche le nostre schede, così potrete vedere esattamente cos'è successo a livello di votazioni su singole voci. In che ordine andiamo? Dall'ultimo al primo? Ma insomma, vabbè, andiamo in ordine. 4.184 punti, vince BMW, ma la cosa eclatante, a conferma di quello che dicevamo all'inizio, è la ridotta distanza anche a livello di punteggi degli altri concorrenti. Kawasaki 4.180 punti, 4 punti di differenza. C'è stato delle scommesse su chi avrebbe vinto già quando quando ritiriamo le moto, dice secondo me vince questa, e siamo andati vicino. Direi un ex aequo in realtà, cioè è proprio una sfumatura, ma ritengo una bella sorpresa il risultato di Honda in terza posizione a 4.032 punti. Quella che inizialmente sulla carta ci aveva lasciato un po' perplessi, appunto, se chiedere di partecipare a Honda al nostro confronto, si è rivelata una scelta azzeccatissima. In realtà nella nostra 2 giorni la Honda punticino su punticino, se andiamo a vedere la matrice, non è una moto che spicca quasi da nessuna parte se non nel comfort, però i punti, ha una media di punti molto alta. Bene, vi aspettiamo nel vero senso della parola. Sappiamo che, come diceva Stefano all'inizio, questa comparativa potrebbe suscitare magari qualche dissapore, è inevitabile, magari la propria moto non ha vinto, ma analizzate con attenzione i risultati, perché capirete veramente quanto vicine sono queste moto e quanta alta sia la qualità, come abbiamo già ribadito più volte nella comparativa di tutti i progetti. A chiudere ovviamente Suzuki KTM. Suzuki KTM, sì, esatto. ci tenevo a dire il podio, ma sostanzialmente la logica è che davvero tutte in pochissimi punti, vicinissime moto come straordinarie. Quasi sempre succede nelle nostre comparative, non c'è mai la moto che perde tantissimo o quella che spicca di più, sono sempre tutte molto vicine, anche se poi i punti alla fine una la fanno vincere. Vi è piaciuta questa comparativa? Pensiamo di sì. Volete sapere del nostro itinerario? Scrivetecelo. Volete sapere altri dettagli sulle moto che abbiamo guidato? Beh, sapete benissimo i commenti qua sotto. Stefano e io siamo a disposizione, ma anche tutto il team che ha partecipato per eventuali approfondimenti. Lo stesso Federico, che questa volta si è fatto carico della parte del racconto più strutturato della nostra comparativa. Insomma, siamo qua. Grazie e alla prossima comparativa. E noi ci vediamo al prossimo video, qua sotto. Ciao!